Il conto Che vuol dire che ci hanno votato il conto? Lui mi ha rubato tutto Io sono stato in questa casa con questo Marcello Per una innocente carbonara Sei licenziato Fuori Ma io l'ho trovato Fai il chirurgo Ma chi ti è andato in banca? Indigile Ma come non lo conoscete? Dove lo trovo questo padre Marcello? Come fa di cognome? So solo che ama i loro Loro chi? Quando qualcuno dice di loro la gente cosa risponde? Loro chi? Loro i ladri Chi altro ti manca per scrivere vendita? Un martello Insomma che cosa vuoi da me? Ti risarcisco Dove vai tu? Vengo io Ma perché? Non ti fidi? No Che banda? Noi siamo una famiglia Come tutte le famiglie cerchiamo di arrivare a fine mese Pisello come si chiama la suite? Eh? Il dottor Pisello Diciamo che sono un compositore della realtà In alto In alto Che cazzo fai lassù? E mi ha detto vai in alto Sempre più in alto Sali sali e qua sto Ridi Adesso piangi Sul tram Godi Come ha detto scusi? E sognavo di vivere proprio così Io non voglio saci la guarda sono Anche se ho un colpo da 2 milioni di euro Guarda che io imparo in fretta eh Il mio cane ha trovato un piede Ma ho certo che ho mano C'è la scarpa attacchata In posizione 3 2 1 È la magia dell'arte Spargi gioia e prendi grana I loro Voi conoscete i loro? Il truffato deve supplicare per avere la sua truffa Perché io realizzo i suoi sogni Lei deve aiutare la giustizia Salate L'acqua L'acqua Lingua In Grazie a tutti.